Ciao a tutti, oggi sono qui per dirvi qualche parolina veloce su dei ragazzi di Chicago, una heavy metal band appassionata a, fra le altre cose, anche di fumetti, come potete vedere dalla copertina. Il gruppo si chiama War Gods of the Deep e questo EP è Robots, Rockets and Rampage. Come potete vedere, la band ha delle passioni per quanto riguarda i fumetti e le ha messe in copertina. Per quanto riguarda la musica, attenzione con le tre canzoni che ci sono. Questo è il secondo EP. Tre canzoni, le influenze di questa band sono molto simili alle mie, vengo da un background molto anni 80, quindi Iron Maiden, Metallica, Kiss, tante altre band di quel periodo, quindi non sono molto lontane, però hanno un suono un po' diverso, hanno un suono un po' più sperimentale, se vogliamo, qualcosa alla Queensryche, e gli aggiungo anche qualcosa alla Mike Patton, se proprio devo prendere, soprattutto nelle vocals un po' filtrate. Prima traccia, Vast Nezov, che è la mia preferita. Molto sperimentale, soprattutto la prima. La registrazione mi sembra un po' cupa, i suoni mi sembrano molto equilibrati, ma la registrazione in totale non mi sembra sia molto brillante, forse si può fare qualcosa di più da questo punto di vista, però anche qui, se vi piacciono delle sonorità magari anni 80, proprio pure, penso ai primi dischi dei Queensryche, magari potrebbero piacervi. Per far vedere che i gusti sono molto simili ai miei, questa canzone ricorda molto una delle mie. Siamo cresciuti con gli Iron Maiden, i metalli e tutte quelle cose. Niente, un ascolto interessante. Non posso dire granché perché sono solo tre pezzi. In genere mi dilungo con le mie cose. Troppo breve, troppo lungo. Questa forse è la prima volta in cui posso dire un album troppo breve. Avrebbe bisogno di qualche canzone in più. Per il resto, niente. Auguro di ascoltare la band in un contesto di un full length, di un disco vero e proprio, e poterlo analizzare per bene. Per il resto mi limito a dire che la band c'è una bella copertina, c'è musica interessante anche personale, se vogliamo. Di nuovo il riff. Mi piace per forza di cose. La mia canzone preferita dell'EP, dico sempre le mie tre canzoni preferite, ma questo è EP, tre canzoni, quindi le voglio dire tutte, ne dico solo una e dico che è la prima, che si chiama Vast Nezov, che non so chi sia, è un nome russo evidentemente, ma forse è qualcosa che riguarda i fumetti, ma mea culpa, non lo so. Niente, questa è una breve recensione, ve l'avevo detto all'inizio, quindi ciao a tutti, alla prossima! Just a rock.